A Capotalla paura ma cosa significa essere buon? ma cosa significa essere buon? e questa merda lei la considera patatina fa schifo ma gli altri varia e lei mi fa scoperta ma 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 lei mi fa scoperta angel bell bene auguri merda ma lei mi fa scoperta e ora Oh, what fun it is to ride in my horse open sleigh Oh, what fun it is to ride and sing a sleighing song tonight Oh, what fun it is to ride in my horse open sleigh Nonostante neppesi un po' di io però